D'agio la marina Ma Kyperman Da io non Igo corner Igo corner Igo corner Igo corner Bunchi di shitmats Ma no, sempre giardini stanno E la bin, non dovete... non devono plantare Non sono mai amato, ma lei è land la Io vedo... ando... Per me... Per me... Per me... Ehm... Chi fa medicare Ma non ho capito Per me c'è il choc Per me si pucia roba A me A me Ok Qual è il sniper? In... In... A me si dici Per me si chiama A me Ok No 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 Corner Inside Just one Notorious Two Two now And one left For sure Defuse Defuse The glitch The killer A white room C'è stato qui? C'è stato qui? C'è stato qui? Let's die però C'è stato qui? New boxers C'è stato qui? Un lobby, un lobby Il va sur le balconi C'è stato qui? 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 Un lobby, un lobby Un lobby Non, il lobby Il lobby Un lobby Un lobby Oh no, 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 no No, c'è una buona, buona. Sto qua, sto qua. E' un bambino, ruba. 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 Oh, c'è un sniper. E' un bambino, ruba. E' un bambino. Sì, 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 sì. No, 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 no. no, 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 no... ma come cosa si può esplorare? lo sto in formazione, come potete esplorare? non esplorando ok, Notorious ha delle botti piccole in bomba giuscia mi fa un pezzo i can't expose myself they are above me come come me fioriti I hit 2 in the corner Behind the bomb And the bomb Oh, that stupid I think that the cop has to attack No, you're gone You can't kill him it's a little more I'm a fucker I'm a fucking grater It's a fucking grater I'm still mad non sei il cieco qua ok ok devo vedere i lobby cornea cornea no è 2 da me in balza 4 da me 4 da me 4 da me no need ok checchi 4 da me 2 da me 2 da me 2 black 1 more upstairs in base in base in base in base guarda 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 wait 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 mamma mia moglie ma mia moglie oh one white room one lobby two lobby two lobby no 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 Oh, mano, mano, qui, qui, aiutami! Quanti? Questa stava l'obbio. Tua! Sì. Pensioni, mano, che deve plantare. Non possiamo. Che due sb. Ah, tu vieni. Best eye! Alla gamero! Alla gamero. Siempre cursать. Ikаша sono binnen. OK. comprend 750 € Alla gamero, guarda. No, sbarics meu de coca. Non c'è nulla, non c'è nessuno, non c'è nessuno, non c'è nessuno. Non c'è nessuno, non c'è nessuno, non c'è nessuno.